Milinkovic, Savic. Milinkovic, Savic. Quattro e mezzo. Buongiorno, sei meno. Schurse, sei e mezzo. Rodriguez, sei e mezzo. Singo, sei. Meno meno. Ricci, sei meno. Ilic. Sei meno. Vojvodan, cinque meno. Vlasic, sei meno. Miranciuk, cinque. Sanabria, cinque meno meno. Caramoto, Pellegri, cinque meno. Sec, sette. Ilic, tre. Linetti, non giudicabile.